Legami di parentela 1. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1979, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che mantenere i legami di parentela porta ad un aumento della ricchezza e della vita. È dovere dei musulmani mantenere i legami di parentela, poiché reciderli è un peccato grave. Chi recide i legami di parentela per ragioni mondane sarà escluso dalla misericordia di Allah, l'Eccelso, secondo un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6518. Infatti, questo è un peccato così grave che un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1909, avverte che una persona che recide i legami di parentela per ragioni mondane non entrerà in paradiso. Mantenere i legami di parentela implica soddisfare i diritti dei propri parenti secondo gli insegnamenti dell'Islam per compiacere Allah, l'Eccelso. Dovrebbero cercare il piacere di Allah, l'Eccelso, in ogni momento e non il piacere dei loro parenti, poiché ciò incoraggia a scendere a compromessi sugli insegnamenti dell'Islam. Non ci si deve aspettare né pretendere gratitudine dai propri parenti quando si soddisfano i propri diritti, poiché ciò dimostrerebbe la propria insincerità. Un musulmano deve comandare il bene con gentilezza e proibire il male, e nei casi in cui un parente non si pente dei propri peccati, un musulmano non dovrebbe recidere i legami con lui, nemmeno per questioni religiose. Dovrebbe invece continuare ad aiutarlo in cose utili, poiché questo atto di gentilezza potrebbe ispirarlo a pentirsi sinceramente. Mentre tagliando fuori da lui, potrebbe benissimo allontanarlo ulteriormente dalla giusta guida. L'aumento di ricchezza menzionato nell'hadith principale potrebbe significare che Allah, l'Eccelso, fornisce loro maggiori opportunità finanziarie, il che causa un aumento della loro ricchezza legittima. Ancora più importante, potrebbe significare che Allah, l'Eccelso, benedice la ricchezza di un musulmano con tale grazia che soddisfa i suoi bisogni e i bisogni dei suoi familiari e gli fornisce pace della mente e del corpo, che in realtà è vera ricchezza. Chi recide i legami di parentela perderà questa grazia, il che lo porterà a sentirsi insoddisfatto indipendentemente da quanta ricchezza ottenga. E sembrerà sempre che la sua ricchezza non sia sufficiente a coprire i suoi bisogni e i bisogni dei suoi familiari. L'aumento della vita menzionato nell'hadith principale si riferisce all'essere concessi della grazia nel proprio tempo, in modo che riescano a soddisfare tutti i loro doveri verso Allah, l'Esaltato, come le preghiere obbligatorie, e verso le persone, pur trovando il tempo per godere dei piaceri leciti di questo mondo senza eccessi, stravaganze o sprechi. Ma colui che recide i legami di parentela perderà questa grazia e quindi non importa quanto piccole siano le responsabilità che ha, non sembrerà mai di avere abbastanza tempo per soddisfarle tutte e godere dei piaceri leciti di questo mondo con moderazione. Passerà invece la giornata a occuparsi di un problema dopo l'altro, senza alcun riposo o pace mentale. Legami di parentela 2. In un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 2612, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che colui che possiede una fede completa è colui che si comporta meglio ed è più gentile con la propria famiglia. Sfortunatamente, alcuni hanno adottato la cattiva abitudine di trattare i non parenti in modo gentile, mentre maltrattano la propria famiglia. Si comportano in questo modo perché non capiscono l'importanza di trattare gentilmente la propria famiglia e perché non riescono ad apprezzare la propria famiglia. Un musulmano non raggiungerà mai il successo finché non adempirà entrambi gli aspetti della fede. Il primo è adempiere ai propri doveri verso Allah, l'Esaltato, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò garantirà che utilizzino tutte le benedizioni che sono state loro concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. Il secondo è soddisfare i diritti delle persone, il che include trattarle con gentilezza. Nessuno ha più diritto a questo trattamento gentile della propria famiglia. Un musulmano deve aiutare la propria famiglia in tutte le questioni buone e metterla in guardia contro le cose e le pratiche cattive in modo gentile, secondo gli insegnamenti dell'Islam.
Non dovrebbe supportarli ciecamente nelle cose cattive semplicemente perché sono loro parenti, né dovrebbe mancare di aiutarli nelle cose buone a causa di qualche sentimento negativo nei loro confronti, poiché ciò contraddice gli insegnamenti islamici. Capitolo 5, Al-Ma'idah, versetto 2. Re. E cooperate nella giustizia e nella pietà, ma non cooperate nel peccato e nell'aggressione. Il modo migliore per guidare gli altri è attraverso un esempio pratico, poiché questa è la tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ed è molto più efficace di una semplice guida verbale. Bisogna imparare i diritti che ci sono dovuti e i diritti che dobbiamo agli altri, in particolare ai nostri parenti, per assicurarci di rispettarli. Un musulmano deve sempre ricordare che Allah, l'Eccelso, chiederà a ogni persona se ha rispettato i diritti degli altri, non chiederà loro se le persone hanno rispettato i propri diritti. Pertanto, bisogna preoccuparsi di ciò di cui si verrà interrogati, ovvero i diritti degli altri, e quindi sforzarsi di rispettarli secondo gli insegnamenti dell'Islam. Infine, si dovrebbe generalmente scegliere la gentilezza in tutte le questioni, specialmente quando si ha a che fare con la propria famiglia. Anche se commettono peccati, dovrebbero essere avvertiti in modo gentile e comunque aiutati in questioni che sono buone, poiché questa gentilezza è più efficace nel riportarli all'obbedienza di Allah, l'Eccelso, che trattarli duramente. Legami di parentela 3. In un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 1952, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che il dono più virtuoso che un genitore possa fare al proprio figlio è insegnargli un buon carattere. Questo hadith ricorda ai musulmani di preoccuparsi di più della fede dei loro parenti, come i loro figli, piuttosto che di acquisire e trasmettere loro ricchezza e proprietà. È importante capire che le eredità terrene vanno e vengono. Quante persone ricche e potenti hanno costruito enormi imperi solo per vederli fatti a pezzi e dimenticati poco dopo la loro morte? I pochi segni lasciati da alcune di queste eredità durano solo per avvertire le persone di non seguire le loro orme. Un esempio è il grande impero del faraone. Sfortunatamente, molti musulmani sono così preoccupati di insegnare ai loro figli come costruire un impero e acquisire molta ricchezza e proprietà, che trascurano di insegnare loro la sincera obbedienza ad Allah, l'esaltato, che implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò include le buone maniere verso Allah, l'esaltato e la creazione. Un musulmano non dovrebbe farsi ingannare pensando di avere tutto il tempo per insegnare le buone maniere ai propri figli, perché il momento della loro morte è sconosciuto e spesso coglie le persone all'improvviso. Inoltre, è estremamente difficile insegnare le buone maniere ai bambini quando crescono e diventano rigidi nei loro modi. Se non si riesce a insegnare le buone maniere ai propri figli, questi diventeranno solo una fonte di stress per loro in entrambi i mondi. Il modo migliore in cui un genitore può insegnare le buone maniere al proprio figlio è dando l'esempio. Devono imparare e agire in base agli insegnamenti dell'Islam e diventare un modello pratico da seguire per il proprio figlio. Oggi è il giorno in cui un musulmano dovrebbe riflettere veramente sul dono che desidera impartire ai propri figli e parenti. È così che un musulmano invia del bene all'aldilà, ma lascia anche del bene dietro di sé, come un figlio giusto che supplica per il genitore defunto lo avvantaggia. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1376. Si spera che colui che è circondato dal bene in questo modo venga perdonato da Allah, l'Eccelso. Legami di parentela 4. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Stavo riflettendo su una mentalità che molte persone, in particolare gli asiatici, possiedono. È l'estrema necessità di costringere persone come i parenti a rimanere fisicamente insieme. Anche se non è ancora un'intenzione malvagia, al giorno d'oggi spesso porta più guai che bene. Poiché le persone non sono perfette, commetteranno errori che sconvolgeranno altri come i loro parenti.
Ma se questa persona incontrasse e conversasse con i suoi parenti solo di tanto in tanto, ci sarebbe una probabilità molto maggiore che l'errore venga trascurato dagli altri, così che non diventi un punto di discussione. Ma se questa stessa persona fosse costantemente in giro con i suoi parenti, sarebbe molto più probabile che il suo atteggiamento e comportamento portino a discussioni e attriti tra i suoi parenti. In altre parole, una persona è meno propensa a discutere e più propensa a essere tollerante con qualcuno che vede solo di tanto in tanto rispetto a qualcuno con cui è sempre in giro. Questo è un fatto che tutti capiranno se ci rifletteranno. Sfortunatamente, alcune persone non capiscono che è meglio essere fisicamente separati, ma essere in pace l'uno con l'altro, che stare insieme in conflitto e attriti. Le discussioni portano solo alla separazione mentale, che spesso ha un effetto più negativo sulle famiglie rispetto alla separazione fisica. Mentre essere separati fisicamente non porta a una separazione mentale. Infatti, spesso porta a un maggiore rispetto e apprezzamento reciproco. Come dice il famoso detto, la separazione fa crescere l'affetto. È importante notare che è dovere di un musulmano mantenere i propri legami di parentela, indipendentemente dal fatto che si trovi fisicamente con i propri parenti o meno. Ma questa discussione significa che i musulmani non dovrebbero credere che un po' di separazione fisica tra le persone sia una cosa negativa. In effetti, può essere una causa per rafforzare i legami tra loro. Legami di parentela 5. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Stavo riflettendo su un problema che affligge la maggior parte delle famiglie musulmane. Con il passare del tempo si dividono e perdono il forte legame che un tempo avevano tra loro. Ci sono molte cause per questo, ma una causa importante è la base su cui è stata formata la loro connessione dai loro genitori e parenti. È risaputo che quando le fondamenta di un edificio sono deboli, l'edificio verrà danneggiato nel tempo o addirittura crollerà. Allo stesso modo, quando le fondamenta dei legami che uniscono le persone non sono corrette, i legami tra loro alla fine si indeboliranno o addirittura si spezzeranno. Quando il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, portò i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, insieme formò i legami tra loro per amore di Allah, l'esaltato. Mentre la maggior parte dei musulmani oggi riunisce le persone per amore del tribalismo, della fratellanza e per mettersi in mostra con le altre famiglie. Anche se la maggior parte dei compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, non erano imparentati, ma poiché il fondamento dei legami che li univano era corretto, vale a dire, per amore di Allah, l'esaltato, i loro legami crebbero di forza in forza. Mentre molti musulmani oggigiorno sono imparentati per sangue, ma con il passare del tempo si separarono, poiché il fondamento dei loro legami era basato sulla falsità, vale a dire, tribalismo e cose simili. I musulmani devono capire che se desiderano che i loro legami durino e che guadagnino una ricompensa per aver adempiuto all'importante dovere di sostenere i legami di parentela e i diritti dei non parenti, allora devono solo stringere legami per amore di Allah, l'Eccelso. Il fondamento di questo è che le persone si collegano tra loro e agiscono insieme solo in un modo che sia gradito ad Allah, l'Eccelso. Questo è stato comandato nel Sacro Corano. Capitolo 5, Al-Maidah, versetto 2. E cooperate nella giustizia e nella pietà, ma non cooperate nel peccato e nell'aggressione. Legami di parentela 6. Qualche tempo fa ho visto un documentario di cronaca, di cui volevo parlarvi brevemente. Riferiva dell'aumento del traffico di droga e delle gang, soprattutto tra i giovani musulmani. Nella maggior parte dei casi, le prime persone che devono assumersi la responsabilità e impedire che ciò accada sono i genitori. Sfortunatamente, molti genitori puntano il dito e affermano che gli insegnanti, la polizia o gli imam delle moschee devono tenere i giovani lontani dalle gang e dallo spaccio di droga. Anche se tutti hanno un dovere, il dovere primario e più grande spetta ai genitori. I genitori devono educare i loro figli continuamente sui cattivi effetti delle gang e delle droghe illegali.
come rovinano la vita delle persone coinvolte e di coloro che sono collegati a loro, come le loro famiglie. È proprio come il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2101. Un cattivo amico è come un cattivo odore che infetta i loro amici e gli altri. La chiave per tenere i giovani lontani dalle gang è l'istruzione dei genitori in primo luogo e poi di altri, come fratelli e insegnanti. I genitori devono chiedere dove si trovino i loro figli in modo gentile. Devono chiedere con chi escono, dove vanno e quali sono le loro attività. Dovrebbero anche incontrare gli amici dei loro figli per assicurarsi che siano adatti alla compagnia. Se i loro figli sono in possesso di cose costose che i genitori non hanno comprato per loro, devono chiederlo. Se i bambini vengono interrogati in questo modo fin da piccoli, ci prenderanno familiarità e non si arrabbieranno quando saranno interrogati più avanti nella loro vita. Questo è il dovere dei genitori, come indicato dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 2928. Sfortunatamente, alcuni genitori credono che il loro dovere sia solo quello di guadagnare ricchezza per i loro figli. Quindi si occupano di questo e trascurano il dovere più importante di guidare correttamente e tenere d'occhio attivamente i loro figli. Sì, guadagnare ricchezza è importante, ma non può avere la priorità sull'educare i propri figli sulla differenza tra giusto e sbagliato. Questo documentario di notizie ha anche discusso di come alcuni spacciatori di droga fabbrichino o interpretino male i versetti del Sacro Corano e gli hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, per giustificare ciò che fanno. Ciò è assurdo, poiché l'Islam proibisce chiaramente qualsiasi cosa che causi danno a se stessi e agli altri, come spacciare o assumere droghe illegali. Affermano persino che vendere droghe illegali ai non musulmani è accettabile. Ma ciò sfida completamente gli insegnamenti dell'Islam, poiché un musulmano deve trattare tutti con gentilezza e rispetto, indipendentemente dalla loro fede. Infatti, non si può essere un vero musulmano o un credente finché non si tiene il proprio danno verbale e fisico lontano da una persona e dai suoi beni. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 4998. Se un musulmano non ha il permesso di mancare di rispetto agli dei di altre religioni, come può l'Islam incoraggiare i musulmani a maltrattare le persone di altre fedi? Capitolo 6 Al-An'am, versetto 108. E non insultate coloro che invocano all'infuori di Allah, affinché non insultino Allah per inimicizia e senza conoscenza. Comportarsi in questo modo era in effetti qualcosa che le nazioni precedenti facevano, e Allah, l'Eccelso, le criticò duramente per questo. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 75. E tra la gente della scrittura c'è colui che, se gli affidi una grande quantità di ricchezza, te la restituirà. E tra loro c'è colui che, se gli affidi una singola moneta, non te la restituirà a meno che tu non gli stia costantemente sopra, richiedendola. Questo perché dicono, non c'è colpa su di noi riguardo agli ignoranti. E dicono falsità su Allah mentre lo sanno Clock. Se il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha sottolineato il buon trattamento degli animali in molti hadith, come quello che si trova nel Sahih Bukhari, numero 3318, come può l'Islam autorizzare il maltrattamento degli esseri umani? Educare i propri figli impedirà loro di essere ingannati nel credere e agire in base a dichiarazioni e consigli malvagi. Questa educazione inizia a casa. I genitori devono farsi avanti e adempiere a questo dovere. Solo allora questo dovere si estende ad altri, come gli insegnanti di scuola. Un genitore sarà esonerato nel giorno del giudizio se adempie a questo dovere, indipendentemente da come il figlio sceglie di comportarsi. Ma se fallisce in questo dovere, sarà ritenuto responsabile sia in questo mondo che nell'altro. Legami di parentela 7. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva dello stress della vita familiare, come crescere i figli.
Anche se ci sono molte cose che una persona può imparare e fare per ridurre questo stress, solo una cosa importante verrà discussa. Ogni genitore o tutore legale che cresce un figlio dovrà affrontare due elementi. Il primo è il proprio dovere e responsabilità nei confronti del bambino di cui si prende cura. Ad esempio, è loro responsabilità fornirgli le necessità della vita come cibo, vestiti e alloggio. Inoltre, devono provvedere sia alla loro educazione mondana che religiosa, come insegnare loro le buone maniere discusse nel Sacro Corano e le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 66, At-Tarim, versetto 6. O voi che credete, proteggete voi stessi e le vostre famiglie da un fuoco il cui combustibile sono le persone e le pietre. Il secondo elemento riguarda le scelte di vita del bambino. Ad esempio, se vuole studiare duramente per raggiungere il successo o essere pigro. Queste scelte possono essere tra due cose lecite, come l'esempio menzionato, o tra giusto e sbagliato. Ad esempio, un bambino potrebbe dover scegliere tra una vita criminale o un'occupazione lecita. Tutti i bambini devono prima o poi fare queste scelte e non possono essere costretti a scegliere un percorso particolare da qualcun altro, come il genitore. In realtà, i genitori non possono seguire costantemente i figli e in qualche modo costringerli a fare le scelte giuste. È importante che i musulmani capiscano che saranno interrogati e ritenuti responsabili da Allah, l'Eccelso, riguardo al primo elemento, che è il loro dovere e le responsabilità date loro da Allah, l'Eccelso. Ma non saranno ritenuti responsabili per il secondo elemento, che sono le scelte indipendenti che i loro figli fanno. Quindi un musulmano dovrebbe tenerlo a mente e concentrarsi completamente sull'adempimento del proprio dovere e non stressarsi per il secondo elemento che è fuori dal suo controllo. Allo stesso modo in cui una persona intelligente non si stressa per il meteo, sapendo che il controllo è fuori dalle sue mani, non dovrebbe stressarsi per il secondo elemento e invece concentrarsi su ciò che è sotto il suo controllo e di cui sarà ritenuto responsabile. Legami di parentela 8. In un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 5090, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che una persona si sposa per 4 motivi: la sua ricchezza, la sua discendenza, la sua bellezza o per la sua pietà. Concluse avvertendo che una persona dovrebbe sposarsi per amore della pietà, altrimenti sarà un perdente. È importante capire che le prime 3 cose menzionate in questo hadith sono molto transitorie e imperfette. Possono dare a qualcuno una felicità temporanea, ma alla fine queste cose diventeranno un peso per loro, poiché sono collegate al mondo materiale e non alla cosa che garantisce il successo definitivo e permanente, vale a dire la fede. Basta osservare i ricchi e i famosi per capire che la ricchezza non porta felicità. Infatti, i ricchi sono le persone più insoddisfatte e infelici sulla terra. Sposare qualcuno per il bene della sua discendenza è sciocco, poiché non garantisce che la persona sarà un buon coniuge. Infatti, se il matrimonio non funziona, distrugge il legame familiare che le due famiglie possedevano prima del matrimonio. Sposarsi solo per il bene della bellezza, ovvero l'amore, non è saggio, poiché questa è un'emozione volubile, che cambia con il passare del tempo e con l'umore. Quante coppie presumibilmente annegate nell'amore hanno finito per odiarsi? Ma è importante notare che questo hadith non significa che si debba trovare un coniuge povero, poiché è importante sposarsi con qualcuno che possa sostenere finanziariamente una famiglia. Né significa che non si debba essere attratti dal proprio coniuge, poiché questo è un aspetto importante di un matrimonio sano. Ma questo hadith significa che queste cose non dovrebbero essere la ragione principale o ultima per cui qualcuno si sposa. La qualità principale e ultima che un musulmano dovrebbe cercare in un coniuge è la pietà. Questo è quando un musulmano adempie ai comandamenti di Allah, l'esaltato, si astiene dai suoi divieti e affronta il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. In parole povere, chi teme Allah, l'esaltato, tratterà bene il proprio coniuge sia nei momenti di felicità che in quelli di difficoltà.
D'altra parte, coloro che sono irreligiosi maltratteranno il proprio coniuge ogni volta che è turbato. Questo è uno dei motivi principali per cui la violenza domestica è aumentata tra i musulmani negli ultimi anni. E anche quando sono soddisfatti del loro coniuge, non riusciranno comunque a soddisfare i loro diritti a causa della loro ignoranza, che la pietà aiuta a rimuovere. Capitolo 35 Fatir, versetto 28. Solo coloro che temono Allah tra i suoi servi hanno conoscenza. Infine, la persona pia è sempre più preoccupata di soddisfare i diritti degli altri, come il proprio coniuge, piuttosto che preoccuparsi che le persone soddisfino i propri diritti. Questo perché capiscono che Allah, l'Eccelso, chiederà loro se hanno soddisfatto o meno i diritti delle persone. Non chiederà loro se le persone hanno soddisfatto i propri diritti, poiché questo sarà affrontato quando Allah, l'Eccelso, interrogherà gli altri, non quando interrogherà loro. Mentre il musulmano empio si preoccuperà solo dei propri diritti che ha preso dalla società, dalla cultura, dalla moda e dalla sua immaginazione e non dall'Islam. Di conseguenza, non sarà mai veramente soddisfatto del proprio coniuge, anche se il coniuge soddisfa i propri diritti secondo gli insegnamenti dell'Islam. Questo è il motivo per cui l'ignoranza dell'Islam e i divorzi sono così fortemente collegati. Infine, se un musulmano desidera sposarsi, dovrebbe innanzitutto ottenere la conoscenza associata a ciò, come i diritti che deve al proprio coniuge, i diritti che gli sono dovuti dal proprio coniuge e come trattare correttamente il proprio coniuge in diverse situazioni. Sfortunatamente, l'ignoranza di questo porta a molte discussioni e divorzi, poiché le persone pretendono cose che il proprio coniuge non è obbligato a soddisfare. Pertanto, la conoscenza, che è la radice della pietà, è il fondamento di un matrimonio sano e di successo. Legami di parentela 9. Mantenere i legami di parentela è un aspetto vitale dell'Islam che non può essere abbandonato se si desidera il successo in entrambi i mondi. Un vero segno della propria fede non è passare tutto il giorno ad adorare Allah, l'Eccelso, in una moschea, ma è adempiere ai diritti di Allah, l'Eccelso, e adempiere ai diritti della creazione. Uno dei diritti più importanti della creazione è sostenere i legami di parentela. Si può fingere pietà vestendosi islamicamente, ma non si può ingannare Allah, l'Eccelso. Quando ci si volta, le pagine della storia osserveranno sempre che i pieti servitori di Allah, l'Eccelso, mantennero i loro legami di parentela. Anche quando i loro parenti li maltrattavano, rispondevano comunque con gentilezza. Capitolo 41 Fussilat, versetto 34. E non sono uguali la buona azione e la cattiva. Respingiti il male con quella azione che è migliore, e allora colui che tra te e lui è inimicizia diventerà come se fosse un amico devoto. In un hadith trovato nel Sahih Muslim, numero 6525, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che Allah, l'esaltato, aiuterà sempre colui che si sforza di mantenere i propri legami di parentela anche se i propri parenti rendono le cose difficili. Per loro. Rispondere al bene con il bene non è speciale, mentre rispondere al male con il bene è il segno di un credente sincero. Il primo comportamento si riscontra persino negli animali. Nella maggior parte dei casi, quando si tratta un animale con gentilezza, questo a sua volta mostrerà affetto. È confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 5991, che colui che sostiene veramente i legami di parentela è colui che mantiene i legami anche quando i suoi parenti li recidono. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era costantemente terrorizzato dalla maggior parte dei suoi parenti, ma lui si dimostrò sempre gentile nei loro confronti. È risaputo che non si può raggiungere il successo senza la vicinanza di Allah, l'Eccelso. Ma in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 5987, Allah, l'Eccelso, ha chiaramente dichiarato che reciderà i legami con colui che taglia i propri legami di parentela per ragioni mondane. Tenete a mente che questo è vero indipendentemente di quanto ci si sforza di soddisfare i diritti di Allah, l'Eccelso, nella forma di adorazione, come le preghiere obbligatorie. Se Allah, l'Eccelso,
taglia i legami con un musulmano, come può raggiungere la sua vicinanza e il suo successo eterno? Inoltre, nella maggior parte dei casi, Allah, l'Eccelso, ritarda la punizione dei peccati per dare alle persone l'opportunità per pentirsi. Ma rompere i legami di parentela, per ragioni mondane, è punito rapidamente. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4212. Sfortunatamente, recidere i legami è una cosa comune nel mondo di oggi. Le persone recidono facilmente i legami di parentela per meschini motivi mondani. Non riescono a riconoscere che qualsiasi perdita ciò che avviene nel mondo materiale è temporaneo, ma se sono separati da Allah, l'Eccelso, affronteranno sofferenze prolungate in entrambi i mondi. Un motivo per rompere i legami di parentela, che è comunemente visto all'interno della comunità islamica, è quando si raggiunge uno status sociale più elevato attraverso la propria occupazione. Questo li spinge a scartare i propri parenti, poiché credono di non essere più degni di interagire con loro. Il loro amore per la loro ricchezza e il loro status sociale li spinge alle porte della paranoia, che li convince che i loro parenti vogliono solo privarli delle loro ricchezze. Il Sacro Corano indica che questi legami saranno messi in discussione nel giorno del giudizio. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 1. Temete Allah, attraverso il quale vi interrogate l'un l'altro, e gli uteri. In verità Allah è sempre sopra di voi, un osservatore. Questo versetto indica anche chiaramente che non si può ottenere pietà senza sostenere i legami di parentela. Quindi coloro che credono possono ottenerlo attraverso un'adorazione eccessiva e il digiuno si sono rivelati sbagliati e devono quindi cambiare il loro comportamento. L'Islam insegna ai musulmani a sostenere tutti i legami di parentela, aiutando i loro parenti in questioni buone, ogni volta e ovunque possibile. È stato ordinato loro di adottare una mentalità costruttiva che unisca i parenti per il bene della società, piuttosto che una mentalità distruttiva che causa solo divisioni all'interno delle famiglie. Secondo un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4919, creare divisioni tra le persone porta alla propria distruzione. Coloro che recidono i loro legami di parentela sono stati maledetti nel Sacro Corano. Capitolo 47, Muhammad, versetti 22-23. Quindi forse, se vi voltaste, causereste corruzione sulla terra e recidereste i vostri legami di relazione. Quelli che lo fanno sono quelli che Allah ha maledetto. Come si possono realizzare i propri desideri legittimi in questo mondo o nell'altro quando si è circondati dalla maledizione di Allah, l'esaltato, e privati della sua misericordia? L'Islam non ordina di andare oltre i propri mezzi per sostenere i propri parenti, né chiede di sacrificare i limiti di Allah, l'Eccelso, per i propri parenti, poiché non c'è obbedienza alla creazione se ciò significa disobbedienza al Creatore. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 2625. Pertanto, non ci si dovrebbe mai unire ai propri parenti in atti malvagi. In questo caso, un musulmano dovrebbe comandare ai loro parenti di fare il bene e proibire loro gentilmente di fare il male, mantenendo il rispetto per loro. Capitolo 5, Al-Maidah, versetto 2. E cooperate nella giustizia e nella pietà, ma non cooperate nel peccato e nell'aggressione. Innumerevoli vantaggi si ottengono da chi mantiene i legami di parentela per amore di Allah, l'Eccelso. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che colui che mantiene i legami sarà benedetto con grazia extra nella sua provvista e nella sua vita. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 1693. Ciò significa che la loro provvista, indipendentemente da quanto sia piccola, sarà sufficiente per loro e fornirà loro pace mentale e corpo. La grazia nella vita significa che troveranno il tempo per adempiere a tutti i loro doveri religiosi e mondani. Queste sono due benedizioni i musulmani trascorrono tutta la loro vita e la loro ricchezza cercando di ottenere, ma molti non riescono a riconoscere che Allah, l'esaltato, ha posto entrambi nel mantenimento dei legami di parentela.
Mantenere i legami di parentela è così importante che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ordinò ai musulmani per adempiere a questo dovere vitale anche con i loro parenti non musulmani. Un hadith che consiglia questo si trova nel Sahih Muslim, numero 2324. Una delle trappole del diavolo è che mira a creare dissenso tra parenti e all'interno della società, il che porta alla rottura delle famiglie e divisioni sociali. Il suo obiettivo finale è indebolire l'Islam come nazione. Sfortunatamente, alcuni sono diventati famosi per aver covato rancori che durano decenni e si tramandano di generazione in generazione. Una persona tratterà bene un parente per decenni, ma per un errore e una discussione, quest'ultimo giurerà di non parlargli mai più. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sahih Muslim numero 6526 che è illegale per un musulmano tagliare i legami con un altro musulmano per una questione mondana per più di 3 giorni. Se questo è il comando riguardante il taglio dei legami con un non parente, si può immaginare la serietà del taglio dei legami con i parenti. Questa domanda è stata risolta in Sahih Bukhari, numero 5984. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha dichiarato che colui che taglia i legami con un parente per ragioni mondane non entrerà in paradiso. Bisogna riflettere sui versetti e gli hadith che discutono questo importante argomento e rendersi conto che se dopo decenni di peccati, Allah, l'Eccelso, non chiude le sue porte o i collegamenti dei servitori con le persone, perché le persone voltano così facilmente le spalle ai loro parenti per piccole questioni mondane. Questo deve cambiare se si desidera che la propria connessione con Allah, l'Eccelso, rimanga intatta. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Mohammed, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.